Eccoci qua con i nostri amici La colpa è sua, io sono Lanfranco Lanfranco e? Barbara Come mai la colpa è tua Barbara? Perché me l'ho regalato Quando è stato? Ho fatto 40 anni in aprile Grande Grandissimi Allora ragazzi divertitevi Mi raccomando Tanti auguri Tanti auguri per i tuoi 40 anni Vedrai che sarà il modo migliore di festeggiarli Allora ragazzi Buon divertimento Ci vediamo per aria Prima in aereo E via E poi in mezzo al vento Ci vediamo dopo Yes E poi Passa più vicino, va tutto a posto Passa più vicino, va tutto a posto Passa più vicino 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 Grazie a tutti. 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 Allora, tanti auguri per i tuoi 40 anni, ci vediamo alla prossima. Non tra 40, però insomma, magari prima. Ciao, grazie. Oh, gli occhiali, guarda, dagli a lui che sei suoi. È vero. Giusto. Come è andata senza? No, io senza. È lui. Oh, gli occhiali, guarda, dagli a lui.